Salve a tutti e bentornati nella rubrica di cultura siciliana, l'angolo di nonna Nanna. Oggi vi parleremo di una serenata. Fra virgolette, il perché delle virgolette lo capirete dopo. Ai vostri facciati è un antico testo, ahimè, a noi anonimo come la maggior parte dei canti popolari, arrivatoci perché cantato e tramandato dai carrettieri siciliani in diverse zone della Sicilia, Messina, Catania, Trapani. Musicato e inciso per la prima volta con un arrangiamento particolare, ovvero per voce e marranzano, dal noto gruppo di musica e canti popolari I Beti, un gruppo di Catania che vi invito ad andare ad ascoltare perché fanno dei brani davvero notevoli. È una sorta di serenata alternativa, in quanto sapendo come nasce lo scopo di una serenata, quindi quello che solitamente è una canzone dedicata da un ragazzo alla propria amorosa, in questo caso, visto che la famiglia, nello specifico la madre della fanciulla in causa, si oppone a questo amore spontaneo, il giovane ragazzo, coraggioso e diciamolo pure anche un po' sfacciato, decide di cantare spiritosamente e direttamente alla futura suocera, quindi alla madre della ragazza, dell'amorosa, confessando le sue intenzioni irrevocabili. L'ascolteremo cantato dal caro amico e grande professionista e artista Giampiero Amato. Già abbiamo avuto modo di conoscerlo in una puntata precedente quando abbiamo parlato dei canti di mare e nello specifico delle leggende, anzi scusate, nello specifico di Colapisci. Oggi lo vedremo in una veste ancora più completa come polistrumentista, in quanto contemporaneamente suonerà fisarmonica, chitarra, tamburello, marranzano, zampogna e poi ci sono anche un 2-3 voci, davvero da ascoltare. Al solito, prima di sentire il brano, sentiamo cosa da raccontarci Anna. Buona visione e buon ascolto, grazie. A ta sapere, figli mia, che la storia di Lisogiri è antica quanto l'umunno. A storia che vi conto nave belle fattelle. Un picciotto si innamorò di una picciotta, ma l'amore tra le due era contrastato. È vero che l'amore più tormente ave e più bello è, ma ci vuole vento in chiesa, ma non stutare i cannelli, statemi a sentire. Sto picciotto aveva un unico tormento, la soggira. Sto picciotto innamorato, invece di fare la serenata alla picciotta, ci fece la soggira per dirci che provava. A ta sapere che i soggiri, nella vita e nei proverbi, hanno stato nominato sempre assai. Cu la ama, cu non la supporta, ma la soggira chi già è. E la madre delle picciotte il rispetto si ci va a portare, ma si già contrastava lo matrimonio, Dio santo che inferno, sama Dio mettersi contro la soggira e verrà persa. L'immagine della suocera petulante e ficcanaso ha avuto origine nella cultura contadina ottocentesca ed è arrivata fino ai nostri giorni. E se oggi in alcuni casi non ha più ragione di esistere, allora ragione ne aveva assai. Cacumanno io. Ed era così diceva la soggira. Le famiglie ottocentesche erano fortemente patriarcali, ma chi da che comandava era la soggira in tutto e per tutto. La soggira ai tempi era chida che si accertava che la giovane potesse essere degna sposa del figlio. Un esempio c'è dato da un uso modicano. La madre del giovane andava a casa della picciotta con una scusa. Se la trovava a fare le servizi, le faccende domestiche, ella dichiarava lo scopo della sua visita. Se invece la trovava senza fare niente ad oziare, prendeva commiato, senza specificare il motivo della sua visita, convinta che quella giovane sarebbe stata lagnosa per suo figlio. Non era adatta. Ma quando la madre di la femmina non voleva, erano cavoli amare, perché c'era filo da torcere. Lui già voleva lo genere ricco e ben sistemato, un samadrio con un travaglio poveretto. Allora la fitina l'avevano a fare le picciotti. Ca serenata, lo picciotto provò a conquistare il cuore della soggira e poi della figlia. E come si dice dalle nostre parti, meglio una mala moglie che una mala soggira. Vengo a cantare alle vostre facciate, ora che notte no,
ma conoscete, qui dopo rinzalla, mi amanta avete, e già con te la brozza zuccherate, facetemi la vere, facete, non sarà la me, similarate. E si per sorta voi non me la rate, io mi la piglio e voi che ne facete? Si dopo la predora mi portate, spisi pagate me, s'oggi sede. Vengo a cantare a le vostre facciate, ora che notte non mi conoscete.